Ciao, mancano solo poche ore perché sia posto in vetrina di tutte le librerie dello stivale Eracle, la via dell'eroe, il secondo libro nato da questo podcast. Dentro le sue pagine trovi gli eventi trattati in antiche puntate e moltissimi altri di inediti, mai sentiti prima qui. Come forse ricordi, le prime puntate di questo podcast raccontano delle 12 fatiche di Eracle. Sono le primissime puntate di pochi minuti ciascuna. In quel frangente, all'inizio di questo progetto, non mi sono soffermato a sottolineare per bene tutte le avventure accessorie attorno alle fatiche del nostro eroe, come invece è stato possibile fare sulle pagine di questo libro. Quello che sorge da queste pagine è un Eracle che si giunge a conoscere nell'intimo, fino a condividere con lui imprese epiche, risate e preoccupazioni. Spero che ti possa piacere quanto hai gradito il primo libro, Il Re degli Dei. È stato proprio il suo successo a suggerire alla casa editrice Spelling & Kupfer di propormi una seconda avventura letteraria. Quindi ti ringrazio di avermi reso possibile il vivere di nuovo questa emozione. Ritrovarmi qui ad annunciare l'uscita del mio nuovo libro. Grazie. Se ti va di dargli un'occhiata, trovi un link in descrizione. Ti lascio all'episodio di oggi, che è come una boa all'interno dell'Iliade. Buon ascolto. Questo che stai ascoltando è Mitologia, le meravigliose storie del mondo antico. Sono Alessandro Gelain, insegnante di filosofia, psicologia e scienze umane. Se vorrai stare in mia compagnia, ti offrirò le storie più interessanti della mitologia greca e romana. Il mito ha ancora molto da insegnarci e talvolta, come uno specchio, è capace di mostrare meglio a noi stessi quello che siamo. Puntata numero 160. Patroclo e le tribolazioni degli Achei. L'aurora si alza dal letto in cui si giace con il suo amato Titone. Sorge per portare la luce agli uomini e agli immortali. Zeus invia Eris, la dea della discordia e della lotta, con il furore della guerra verso le navi dei Greci. La dea aleggia sulle navi di Odisseo, Achille e Aiacete Lamonia. Tutti i soldati ora desiderano nel cuore di tornare a combattere e nella mente sentono che la guerra è più dolce del ritorno a casa. Agamennone, forte delle informazioni recuperate durante la notte da Odisseo e da Diomede, organizza la strategia d'attacco e ad alta voce incoraggia i suoi uomini a imbracciare le armi. Anche lui indossa l'armatura. Splendido dono di Cinira, re di Cipro, l'armatura sfoggia corazza e parastinchi meravigliosi. La sua spada è decorata d'oro e d'argento, lo scudo ha una testa della Gorgone, per incutere terrore negli avversari, proprio come l'egida di Atena. Col suo elmo a doppio cimiero a cavallo, Agamennone appare maestoso, quasi divino. Atena ed Era tuonano per manifestare la loro ammirazione e il buon auspicio per questa giornata che appare campale. Zeus, dal canto suo, provoca dei tumulti nelle truppe achee, eccitate dalla voglia di combattere. Sul lato opposto, Ettore guida le truppe troiane e inizia a percorrere la discesa che dalle mura di Troia conduce alla pianura. Come una stella splendente a volte scompare dietro nuvole scure per poi riapparire, così il figlio di Priamo si nota nell'avanguardia e poi tra i soldati in seconda o terza fila, sempre ad impartire disposizioni per la battaglia.
vestito di un'armatura di bronzo, brilla come un fulmine liberato dal re degli dei. Gli scontri non risparmiano Achei o Troiani, le due parti falcidiano avversari con alterna fortuna. Succede infatti che la divinità della lotta, aleggiando divertita sul campo di battaglia, mantenga le sorti in parità, per cui in certe zone prevalgono gli Achei, in altre i Troiani. Poi, dopo la metà del giorno, Agamennone e i suoi sembrano cominciare ad avere la meglio. Addirittura Agamennone sbaraglia e uccide nobili e soldati e giunge a togliere la vita e armi a 2 figli di Priamo. Uccide senza pietà e per vendetta anche 2 figli di Antimaco, che nella seconda ambasciata dei Greci nell'assemblea dei nobili a Troia propose, come ricorderai, di catturare Menelao e Odisseo e tenerli in ostaggio. Agamennone oggi sembra invincibile. Pare un mietitore che con i suoi fendenti, quasi senza fatica, abbatte decine e decine di vite. Ettore lo vede avvicinarsi sempre più e comanda ai suoi di indietreggiare in modo ordinato verso le porte scee. Zeus scende dall'Olimpo e si porta sulle sue amate cime solitarie del monte Ida. Da qui invia Iris, la messaggera degli dei, ad Ettore con un messaggio. Deve evitare di scontrarsi con Agamennone e deve ordinare al suo esercito di puntare l'interesse lontano dal re di Micene, fino a quando Agamennone non subirà una ferita. A questo evento, rassicura Zeus, Ettore si sentirà invaso da nuovo vigore che condurrà lui e le sue truppe fino alle navi greche. Quando Ettore riceve nell'orecchio questo messaggio, riorganizza le truppe e con precisi ordini rinsalda il cuore dei soldati che si rituffano negli scontri con nuovo vigore. Molti lasciano questa vita scontrandosi con Agamennone. Ifidamante, un figlio di Antenore, riesce, evitando la lancia del figlio di Atreo, a conficcare la sua in un pertugio dell'armatura, ma non riesce a farla affondare nelle carni del re. Agamennone prende a 2 mani quella pericolosa lancia e la fa volare via. Veloce, con la spada, uccide il vicinissimo e disarmato Ifidamante. Coone, fratello di Ifidamante e figlio maggiore di Antenore, con gli occhi velati dal dolore, spedisce una freccia verso Agamennone che gli ferisce il corpo. Irato dal dolore ma non vinto, appena riesce a riprendersi da quell'amara sofferenza, il re vede Coone che cerca di trascinare via il corpo del fratello ucciso per evitare che venga spogliato delle armi. 2 passi e Agamennone recide la vita anche di Coone. Ma la ferita comincia a farsi sentire e le fitte paiono insopportabili. Agamennone, incitando i suoi, avvisa che deve per il momento abbandonare la battaglia per farsi curare nelle retrovie. Alla vista del carro di Agamennone che si allontana con il re verso le navi, il cuore di Ettore esulta. Troiani e amici alleati, è giunto il momento che tutti rimirino il vostro coraggio. Zeus mi ha appena fatto un dono glorioso, vedere l'eroe più forte tra i nostri nemici che sta fuggendo. Lanciate i vostri cavalli contro i greci e otterrete l'onore dei forti. Le truppe troiane, come una muta terribile, si protendono all'interno delle fila achee, sterminando soldati ed eroi. Lo stesso Ettore appare inarrestabile e come un mortale vento di tempesta che sconvolge le onde così egli sbaraglia chiunque gli si pari dinanzi. Sotto le sue armi cadono 9 comandanti dell'esercito acheo e un numero incalcolabile di anonimi e sfortunati soldati. L'esercito acheo indietreggia di fronte a tale furia e pare voler ritirarsi in rotta verso le navi.
Odisseo urla a Diomede, che combatte poco lontano da lui. Amico mio, come abbiamo potuto scordare la nostra forza? Avvicinati a me e combattiamo insieme. Insopportabile vergogna per la Grecia intera se Ettore il glorioso arriverà a distruggere il nostro accampamento. E Diomede: eccomi al tuo fianco, accorto Odisseo. Temo che se anche opporremo una valente resistenza, a poco servirà il nostro sforzo. È chiaro che Zeus oggi concede la gloria ai troiani anziché a noi. Come due infernali cinghiali che affrontano un immenso numero di cani, Odisseo e Diomede attaccano e travolgono gli avversari, e Zeus, compiaciuto del loro spirito combattivo, dona loro la forza di pareggiare temporaneamente lo scontro. Poi Diomede scorge Ettore, che sta guadagnando posizioni verso di loro. Avvisa Odisseo della cosa e insieme si preparano ad affrontarlo. Pur temendo il troiano, che oggi è protetto da un dio, Diomede scaglia la sua lancia e colpisce Ettore alla testa, facendolo vacillare e poi poggiare una mano a terra. La vista del troiano si oscura, ma è ancora vivo. Il suo elmo a 3 strati, dono di Apollo, gli ha salvato la vita. Ettore si rialza e compie qualche passo indietro, a riprendere le forze. E Diomede: cane maledetto, sei scampato di nuovo e ancora al destino. Gli spiriti della morte ti erano vicini questa volta, ma il tuo continuo invocare Apollo ti ha salvato dal morso della mia lancia. Se i numi concederanno la stessa protezione anche a me, stai pur certo che ti strapperò la vita, anche se dovrò aspettare il tempo che il fato vorrà prima di ammazzarti. 2 fendenti e altri troiani cadono. Poi un improvviso dolore al piede destro. Una freccia scoccata dal preciso arco di Paride immobilizza l'eroe ponendolo alla mercé dei suoi nemici. Paride gioisce e apostrofa Diomede, urlandogli che la sua freccia lo ha condannato a soccombere alle forze troiane, anche se lui, Paride, avrebbe preferito trapassargli il petto. Con calma superiore, Diomede risponde alle parole di Paride. Arciere superbo, trattieni i tuoi insulti, tu, molesto corteggiatore di donne altrui. Se mai avessi il coraggio di affrontarmi in duello faccia a faccia, allora arco e frecce non ti sarebbero di alcun giovamento. Osi vantarti così tanto solo per avermi provocato un graffio al piede? Non percepisco dolore alcuno, tanto che mi sembra di essere stato colpito dal ramoscello lanciato da un fanciullo, poiché è debole il dardo dell'uomo vigliacco. Guarda la mia lancia, invece. Quando è lei a volare, provoca morte anche se sfiora appena la pelle del mio avversario. Le guance della sua sposa sono già ferite e i suoi figli orfani. Odisseo si para dinanzi a Diomede a difenderlo. Il figlio di Tideo si strappa la freccia dal piede e dalla ferita sgorga sangue in modo copioso, tanto che deve salire sul suo carro e tornare all'accampamento a farsi curare. Odisseo è rimasto solo. I soldati iniziano a fuggire in maniera scomposta. Nella sua mente pensieri veloci si contrappongono. Se fuggo, verrò di certo inseguito. Se rimango e combatto da solo, potrei, e questo è peggio, essere catturato. Ora Zeus ha fatto fuggire tutti i miei soldati. Oh, che sia come Zeus vuole. I vili rifuggono la battaglia. I valorosi rimangono a combattere, mantenendo forte l'animo quando feriscono le forze nemiche e ancor di più quando dal nemico ricevono ferite. Il re di Itaca è circondato dai troiani, solo con le proprie armi e la sua abilità nel maneggiarle. Intrepido, manda nell'Ade molti avversari, anche se alla fine la lancia del nobile troiano Soco gli trapassa lo scudo e la corazza, ferendolo al fianco. La lancia di Odisseo di rimando pone fine alla vita di Soco.
Odisseo con forza tira fuori dal proprio corpo la lancia troiana e, anche senza degnarla di uno sguardo, sente che la ferita è grave e che lo porterà a soccombere al nemico. Lancia un grido di aiuto ai compagni in fuga e questa invocazione viene udita da Menelao, che insieme ad Aiace corre in suo aiuto. Come lupi attorno ad un cervo ferito, i troiani attendono che il sangue si porti via le forze di Odisseo per attaccarlo. Egli infatti li sta tenendo tutti a bada con lancia e spada pronti a colpire, ma sta poco a poco cedendo alla debolezza. Aiace, con il suo immenso scudo rettangolare, con un balzo giunge a difendere Odisseo. I troiani, impauriti dall'arrivo del gigantesco eroe di Salamina, arretrano e danno il tempo e l'occasione a Menelao di trascinare via Odisseo. Aiace massacra quanti osano avvicinarsi alla posizione del compagno e comincia anche ad avanzare. Mentre questo accade, anche Macaone, uno dei due figli del semidio Asclepio, viene ferito da una freccia di Paride. Immediatamente soccorso, Macaone viene portato in tutta fretta nelle retrovie. Egli è il guaritore dei Greci. Ogni ferita si rimargina più in fretta del pensiero quando questo formidabile medico usa le sue erbe. Insostituibile, egli è uno dei componenti più preziosi dell'esercito acheo. Aiace si fa largo, terribile, in quella che sembrava essere una muraglia troiana fatta di uomini. Egli, con la furia della sua ascia bipenne e del suo scudo, scarventa in aria ogni avversario e il malcapitato rovina a terra già morto. Ettore, con lancia, spada e enormi massi, anche lui procede penetrando le linee achee, ma lontano dal furioso Aiace. Le loro strade paiono non doversi incontrare al momento. Anche perché, senza alcun preavviso, il cuore di Aiace comincia a battere all'impazzata. Il respiro gli si fa corto e la mente comincia ad essere affollata di terribili e paurose immagini che hanno come protagonista proprio lui. Questo vero e proprio attacco di panico immobilizza il campione di Salamina sul posto. Dritto, in piedi, fermo come una statua, Aiace fissa il nulla davanti a sé con uno sguardo impaurito. È stato Zeus a mandare queste immagini spaventose, a sconvolgere cuore e mente dello spavaldo eroe acheo. Aiace si gira e corre via in modo disordinato verso le navi. I troiani, imbambolati a guardare quel soldato che fino ad un attimo prima stava mietendo avversari e non si capacitano di cosa sia accaduto nell'animo dell'eroe, ma ringraziano il cielo che il suo passo terribile si sia fermato. Vedendolo in fuga, ritrovano coraggio e cominciano a scagliare lance contro di lui. Euripilo, altro eroe acheo, corre in suo aiuto e tiene a bada le truppe troiane che stanno per piombare su Aiace. Paride riesce, con una ben mirata freccia, a ferire una gamba di Euripilo, che poggia il ginocchio a terra e a gran voce chiama rinforzi, ma non per sé quanto per Aiace, che soccomberà di certo alla furia dei troiani. Alcune linee di Achei giungono e Aiace, insieme al ferito Euripilo, viene portato nelle retrovie. In piedi, sul punto più alto della prora della sua nave, Achille sta scrutando la battaglia. È interessato, ma fino a un certo punto, agli scontri. Pare maggiormente coinvolto nel seguire i rientri dei feriti dietro il muro eretto a difesa delle navi. Chiama Patroclo, che velocemente gli è al fianco. Gli ordina di recarsi presso la tenda di Nestore per chiedere chi è, tra i diversi eroi, quello che il vecchio re di Pilo ha portato in salvo. Achille, a causa della lontananza e della velocità delle cavalle, non è riuscito a capire di chi si trattasse. Patroclo si precipita da Nestore, che lo accoglie benevolmente. Il giovane gli comunica l'ordine che ha ricevuto da Achille e afferma di non voler chiedere al saggio Nestore una indicazione. Con i suoi occhi Patroclo ha infatti riconosciuto Macaone, il medico di campo. Nestore apostrofa Patroclo. Come mai? Il tuo re ed amico ti ha inviato a verificare chi fosse ferito.
Forse il suo animo ora comincia a interessarsi della sorte dei suoi amici che lui ha abbandonato. Egli non ha certo idea del dolore che i figli di Grecia stanno sopportando. I più valorosi giacciono qui, feriti. Diomede, Odisseo, Euripilo e lo stesso Agamennone sono crudamente feriti nelle carni. A cosa aspetta Achille? Di vedere le navi arse dal fuoco? Di vedere massacrati tutti gli Achei? Di quale valore poi si potrà vantare? Se fossi giovane e avessi tutto il mio vigore, sarei in prima fila a guidare i nostri, a sterminare i troiani, ma così non è. Sono vecchio e rimango inascoltato. Ma tu, caro figlio di Mnezio, non puoi parlare ad Achille affinché indossi di nuovo le armi. Ricordo che quando ti arruolasti, tuo padre ti raccomandò di consigliare Achille nell'agire. La parola di un amico fidato vale più di 1000 consigli. E poi, Nestore, pronuncia quelle parole che faranno precipitare gli eventi di questa guerra. Sono delle parole che contengono la condanna a morte per Patroclo. Ma se per qualche oscura profezia egli teme per sé, che allora conceda a te di indossare le sue armi e guidare i gloriosi Mirmidoni alla battaglia. I troiani, credendoti Achille, indietreggeranno di certo per il timore, e anche solo vederti con le armi di Achille addosso infonderebbe vigore a tutti i cuori degli stanchi soldati achei. Patroclo, che mal ha sopportato questa lunga e interminabile pausa dagli scontri, sente che il petto gli si scuote. In cuor suo percepisce che la soluzione di Nestore potrebbe far guadagnare tempo alle forze achee. Senza dire una parola, comincia a correre verso i quartieri di Achille. Si imbatte in Euripilo, che zoppica vistosamente a causa della ferita che nessuno ha ancora curato. Pietoso, Patroclo si ferma e aiuta l'eroe a sdraiarsi e a farsi bendare la coscia. Allo scoramento di Euripilo per la situazione dei greci, Patroclo, sorridente, lo rincuora. Amico mio, ora che ti ho medicato, posso tornare alle tende del figlio di Peleo. Voglio comunicare un prezioso consiglio di Nestore, saggio custode degli Achei. E corre via, impaziente e desideroso di incontrare il proprio destino. Patroclo non sa che se Achille accoglierà il consiglio di Nestore, presto egli camminerà nell'Ade. Fammi sapere se questa puntata ti è piaciuta scrivendo un commento e mettendo un like. Condividi con i tuoi amici gli episodi che ti sono piaciuti di più. È il modo più bello e sincero di aiutarmi a far conoscere questo canale. Se non l'hai ancora fatto, iscriviti. In questo modo non perderai nessun nuovo episodio. Credi in questo progetto e vuoi dare un tuo contributo? Fai clic sul link TP in descrizione e scopri come puoi sostenerlo. A questo stesso indirizzo trovi delle news e dei post che aggiorno con regolarità. Nei post, tra l'altro, rispondo alle domande che mi vengono poste sulle varie piattaforme, ma alle quali lì ancora non è possibile rispondere. Grazie a Speranza e a Giacomo, mecenati di questo progetto. Grazie di cuore. Hai appena ascoltato un episodio del podcast Mitologia, le meravigliose storie del mondo antico, raccontate da me, Alessandro Gelain. Grazie per esserti sintonizzato. Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Castbox, Spreaker, scegli tu. Iscriviti a questo podcast sulla tua piattaforma preferita. Ci sentiamo al prossimo episodio.